nooo he's one shot! he died as well! secondo me era meglio rageds di alex alex cosa ne dice? oggi uno mi sta in dm mi scrive c'è tutta la chat di rageds che ti sta flammando perchè? aia greve che lo dice? due pesci puzzalanti comunque ho killato a zykes chi è zykes? è uno name questi che abbiamo killato erano del mio axe di ma pi pi pu erano dei pu pu che ore sono ragazzi? mancano 53 minuti riusciamo a fare i 3 game nooo nooo sei pagato della scala te lo vedevo nooo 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 oh hanno rotto il cazzo questo questo l'ho knockato nooo l'amico ma che cazzo mi spammi coglione te lo scopi te lo scopi curati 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 lo scudino no questo sta arrivando no fuck qua non è mio perchè non è niente mio e basta mi hai rotto i coglioni non so quando ho ricevuto i miei due fuggine ho ricevuto i miei due fuggine ho ricevuto i miei due fuggine non lo scopi non lo scopi non lo scopi io sono snappi io non ti rompo i coglioni porCOLIASS BOSSOMPAD entrerà in Accademia se vuoi mai nella prossima FNCS vediamo vediamo tutto da come giocherà come giocherà persone vogliono entrare in accademia però io ho bisogno di gente che giochi bene i tornei e magari se possa anche streamarli se si può streamare i tornei è un plus in più prezzo sono vita raga parava ricordati che io sono uno ma non manca ti chiamo buga è un buco allora senti non c'è un motivo se più mi chiamano fiocina mente scienze di love you kai sarebbe santa non ha già bravissimo ma che guardare gli anime coglione ma che c'è questa bomba ma che guardare gli anime vatti a guardare gli anime gli anime i cartoni che vedere bella digga mi saluti sono un figo alzo le mani di avviso bella digga e bella stern sei un figo c'è un figo lo percepisco quanto sei figo per me sei troppo figo intanto qua stanno tra pan a tempo di musica pure mamma mia bella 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 ci sta c'è da tempo con la musica la kill clipatela grazie qualcuno è live la clip no way è stata bella sono bella resta non si può dire niente zero pingato prende tutti i muri guardalo che bruttore così un 4 a 0 da uno che fa no la web no ecco qui io l'ho detto si può vederlo cazzo quanto godiamo signori the last game e poi business grazie di guardare bella zio vogliamo non lo so una partita normale è un po di culivari ci voglio tutta la paglia schifosa porco di azze vaffa al culo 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 devo costruire testa di cazzo devo costruire vaffa al culo ok manteniamo la calma manteniamo la calma manteniamo la calma vaffa al culo salve mortaio cannone scusi su del pro no mi stanno inseguendo i i veloci cazzo vaffa al culo povero vloci cazzo perché avrà un casino nato senza aspettarmi doveva aspettarla andiamo non mi dico i morti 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 non abbiamo quella cosa fatti metti no david mini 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 stagioni sta modinando intera terra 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 mcchie Un'altra mini, un'altra mini, un'altra mini, dammelo. Non ce l'ho, non ce l'ho, non ce l'ho, muoio pure io. Io non so se muoio, però. Oddio. Oh, mini. Raga, dovete sparare un colpo. No, zio, c'è. Colluto, colluto. Eh, zio, vabbè, c'è giù.